buonasera e bentornati su video accordi oggi facciamo l'ultima canzone di gg d'alessio l'ultima volta che mi sono informato su questa canzone c'era il dubbio se la cantate insieme a elodie oppure no ancora io non lo so può darsi che nel frattempo si è uscita qualche altra notizia ma non ne sono a conoscenza a me sembra la voce di elodie tonalità originale cominciamo a studiare i primi tre accordi che sono il mi minore la minore settima e si settima canzone comincia così fermiamoci un attimo questa canzone questa prima parte possiamo sonarla o arpeggiando o ritmandola o entrambi con l'arpeggio il mi minore ma sappiamo come si suona pollice pizzi che la sesta corda indice media anulare quarta terza e seconda volendo anche la prima così oppure insieme tanto non stoniamo mai la minore settima pollice sulla quinta corda quinta corda indice media anulare tutte le altre quarta terza e seconda e anche la prima va bene potete essere liberi di suonare le corde in qualsiasi sequenza tanto non stonate l'importante è che suonate quelle che vi dico io acconciate la te distruggere il si settima stessa configurazione della mano destra come il la minore quindi pollice sulla quinta e poi tutte le altre possiamo suonare ok io sorriso scendere la quindi sono questi tre accordi all'inizio poi abbiamo questo accordo diminuito seguito da do settima maggiore siccome noi lo prendiamo in questa posizione questo diminuito può essere facile prendere perché dovete lasciare tutte queste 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 dita alla stessa posizione prendete il bar e suonate il 2 settima maggiore se avete difficoltà con il bar e non importa andate direttamente sul 2 settima maggiore quello a aperto ok tu si usoni chi non può dormire qua va bene 2 settima maggiore classico io lo faccio a bar tu si usoni chi non può dormire ok solo col basso di si tu si a cure chi sta per murire la minore settima rimaniamo sulla minore settima tu si a voce non cuore chi ha lucca e se vo fa senti qui quando diciamo tu si a voce non cuore chi ha lucca calucca andiamo su la minore con il basso di fa di essi ok tu si a cuore tu si a voce non cuore chi ha lucca e se vo fa senti di nuovo si settima ritornello mi minore mi minore tutto su di embe dimm a dosi state abbiamo mi minore La minore con il basso di fa di essi tutto su di embe dimm a dosi state abbiamo e si a voce di esi di nuovo Mi minore mi minore con il basso di re questa parte la settimana maggiore si sente la minore la minore con il basso di fa dies si settima sol e poi di nuovo la settimana maggior allora abbiamo visto tutti gli accordi proviamo a cantarla tutta quanta ma quando si addorlata e distrugge si può far sentire il tornello vita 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 tutto sto tempo è dimmi addosistate non mi fa sapere questo dolore che mi tenga un dietro a ca io non so stato prima a stare con te ma voglio sulle case in ultime per me ciao alla prossima